Emi, ma hai visto che bello nuovo showroom qua in piazza Gaiolente a Milano di Tesla? E siamo qua davanti a una Model X. Raccontacelo un po' tu che sei Master Pilot. Io devo dirti che è bellissima e vabbè, grazie del Master Pilot, devo dirti proprio che è una macchina per me perché va fortissimo e comunque combina anche le capacità di spazio che sono tipiche di una crossover, quindi riesce a mettere insieme i due mondi, ma devo dire anche che mette insieme un design molto bello. Davanti non ha il motore, quindi qua sotto probabilmente c'è un vano bagagli. Dai, andiamo ad aprirla. Vai, apri, doppio clic sulla chiave. Eccola Si qui. apre. Si apre, guarda, 150 litri di vano, in questo momento abbiamo la prolunga per la ricarica, ma 150 litri di vano è tanta roba, ci sarà tutta la spesa o comunque anche dei bagagli per un viaggio tutti i giorni. Consigliano di chiuderla con due mani, lo faccio. Ci vogliono due mani perché io con una sto tenendo il microfono. Il logo Tesla davanti, firma luminosa LED molto bella, cerchi da 22 pollici molto ampi, pinza freno a 4 pistoncini, quindi è una pinza molto generosa, la gommatura anche in questo caso è molto generosa, la spalla molto bassa, un barra 35, guardate che... Emi, io che sono tech ho visto subito una cosa, la telecamera qua, sai cosa vuol dire? Che questo ha l'ultimo hardware dedicato alla guida autonoma, quindi una telecamera qua, ne abbiamo 3 davanti all'1.8 e addirittura una qua sul montante portiera, questo per far sì che la vettura sia predisposta non ora, in futuro a una guida semi-autonoma o proprio autonoma? È predisposta per il level 4, quindi praticamente potrebbe già guidare da sola, basta mettergli il software per farla guidare da sola e questo non dipende né da Tesla e né dalla... Tu che sei alto 1,90, dici Vai. come stai a bordo, entra in questa fantastica Tesla e ti do un suggerimento, schiaccia il freno. Hai visto cosa succede se schiacci il freno? Si chiude la porta da sola. Si chiude la porta da sola. Ma adesso riapriamo, se no non riusciamo a vedere come è dentro. La particolarità delle porte posteriori, ma anche questa è una particolarità davvero bella perché poi alla fine ti fa sentire all'interno di un oggetto davvero tecnologico. Ti fa sentire di essere dentro a un aereo spaziale, anche il fatto di avere questo mega display al centro della plancia, anche in questo caso con il software rivisto e anche con questo display che sostituisce il normale cruscotto con tutta la tecnologia che abbiamo già conosciuto ma evoluta perché vede anche le macchine lungo la strada. Spazio aiosa e una particolarità delle portiere posteriori. Guarda, io sto qua fermo a circa 40 cm dalla macchina. Guarda se schiaccio qua cosa succede. Si ferma. Mi sono spostato un pochino perché ho avuto paura, ma esatto, si ferma. Perché? Perché la portiera in questa fascia qua sotto, tra l'altro qua c'è il pulsante da qualche parte per riaprirla o per richiuderla, è dotata di sensori proprio per fermarla in caso di ostacoli, ma non solo, perché i sensori sono anche messi là sopra sul tetto e l'apertura ha ala di non di gabbiano ma di falco, perché ha una doppia cerniera. Infatti se guardate, guarda qua, una cerniera è qui, l'altra cerniera è là e fa un movimento di questo tipo la porta, quindi può aprirsi in varie configurazioni in base allo spazio che è di fianco e tra l'altro se sopra ci fosse, che ne so, una trave nel box, il box basso, lei si aprirebbe fino a un certo punto e aprirebbe di più questa seconda parte per garantire comunque l'accessibilità. Si apre tantissimo, ma non solo, guarda, ti faccio vedere un'altra cosa, se clicchiamo questo pulsante il sedile davanti avanza, quello della seconda fila avanza per riuscire a entrare nella terza fila agilmente, terza fila che non è comodissima, però tu sei alto 1,90, ma poi lo vedremo perché ci sarà una sorpresa, perché faremo un test drive quasi social, disponibile in varie configurazioni. Questa è la configurazione a 222, quindi 6 posti, c'è anche quella a 7 posti, quindi 3 che è proprio quella che andremo a provare. Prova a chiuderla. Vai. Ma che robetta, bestiale. Bellissima. L'apertura e la chiusura di questa porta è veramente mitica. Veramente bellissima. Come Model S, anche questa Model X ha qua lo sportellino della ricarica. Vedete, facciamo così, si apre. Ovviamente compatibile con il supercharger, con la Cademo con un adattatore, con la tipo 2 o anche con la ricarica dalla 220 di casa, ma lì ci vuole una vita a caricare i 100 kW di pacco batterie. Su questa versione c'è il 90 e 75. Assolutamente, guarda che bello che è il bagagliaio, innanzitutto rimane abbastanza ampio anche quando abbiamo il doppio schienale rialzato, ma poi quando andiamo ad abbatterlo guarda quanto spazio si presenta all'interno di questo bagagliaio. Però ti posso, allora due cose secondo me. Bello il fatto che ci sia anche la bocchetta per i posti posteriori, ma se qua metto le borse della spesa e faccio una frenata? Sì, manca un tendalino in mezzo, in realtà poi se guardi c'è la predisposizione per andare a montarlo. Sì, probabilmente ci sarà una manca solo paratia. solo un accessorio che manca. Mi dicevi qua sotto?
Qua sotto, guarda quanto spazio che c'è, pazzesco, vedi? C'è tanto spazio sopra, ma c'è anche tanto spazio sì, sotto. perché non c'è un motore termico davanti, non c'è un motore termico dietro, bensì due motori elettrici che occupano molto meno spazio. Bestiale, certo, il motore elettrico andrà a rivedere anche il design automobilistico nei prossimi anni, questi sono i primi vantaggi, si riesce ad avere molto spazio a bordo, pur a fronte di prestazioni eccezionali. Andiamo a guidarla? Sì, quanti chilometri fa questa? Dicono intorno ai più di 500, è dichiarata per 550-560. Noi purtroppo la potremo provare solamente un'ora, quindi non vi potremo, non è una prova approfondita, ma speriamo di finire tutta la batteria con il Ludicrous Mode. Andiamo, dai. Andiamo. Bene amici di Automoto.it, abbiamo fatto il pieno perché siamo su una Tesla Model X 7 posti. Allora noi siamo in 7 perché non siamo riusciti a recuperare 7 persone. Però siamo in 5 belli grandi. Però siamo in 5, a parte io, belli grandi. Però gli altri. Questa recensione potrebbe finire in 4 secondi. Chiaro, Emiliano, la voglio, è mia. Ma la voglio anch'io perché va fortissimo ed è veramente spaziosa, è una macchina bellissima. Dacci qualche dato tecnico mentre poi io vi parlerò di allora, come lunga si guida. 5,03 m, questa è la 90 kW performance, quindi l'allestimento quello più sportivo, fa da 0 a 103 secondi e 3 con il Ludicrous Mode, quindi veramente delle prestazioni allucinanti, la velocità massima è oltre 200 km/h, insomma una macchina veramente spaziale dal punto di vista prestazionale, ha due motori, uno davanti e uno dietro, quindi è anche una sorta di trazione integrale, anzi senza una sorta, la vettura è a trazione integrale, spinge su entrambi gli assi, ma soprattutto una cosa che ci piace far notare è che il bilanciamento dei pesi è praticamente perfetto, siamo su 51-49. Poi le batterie sono sotto, esatto, dove c'è il pianale, quindi nel pavimento, quindi un baricentro veramente molto basso. È vero, rispetto a Model S che abbiamo guidato si sente che è un po' più alta, si muove un po' di più, le sospensioni sono meno rigide, tra l'altro sospensioni che possono essere tarate su 5 posizioni e cambia il comportamento della vettura, ve lo possiamo assicurare. Vedete qua il Ludicrous Mode che si può attivare e disattivare, e si può anche, volendo, disattivare il traction control, che non si può però togliere del tutto, ma si può solamente, nemmeno diciamo, sulla Model S ma si può solamente, diciamo, rendere un po' meno invasivo. Lo sterzo devo dire che non è male, un pochino più morbido della Model S, ma ci sta, è giusto. Questo è un SUV un pochino più grande, un pochino più per famiglia, comunque bello diretto, bello preciso, anche perché abbiamo degli pneumatici da 22, sono enormi, non è tanto per fare i tamarri, ma proprio per supportare la vettura. È vero che la versione performance e quindi ha anche bisogno di scaricare a terra più potenza, appunto anche per stazioni, perché è veramente una macchina enorme. Pensate, 2400 kg, cosa vuol dire? Una macchina veramente molto pesante, pesa più di una SQ7, però sai che non si direbbe, pesa 2350, quindi comunque pesa 50 kg in più di un SQ7, che è già pesante di suo, però appunto non si direbbe, perché ha tanta coppia, è molto ben supportata, ha le sospensioni attive che la sorreggono molto bene. Poi non c'è il cambio, è comodissima, no. C'è solamente un acceleratore e freno ovviamente, e quando si molla l'acceleratore si rigenera energia. Possiamo settarla su 2 livelli di rigenerazione, con una frenata rigenerativa più hard o meno hard, ma adesso ci stiamo avvicinando. Sono molto hard. Mi piace questa curva, questa rotatoria, la facciamo in maniera hard, no, non troppo hard, anche perché non ci danno la precedenza. Abbiamo una 147 davanti, non posso mettere giù tutto l'acceleratore, l'ho fatto per mezzo secondo. Stavamo sfondando praticamente. Ragazzi, no, nonostante poverina, i 2500 kg più, noi penseremo almeno una media di 80 kg a testa. ma sì, siamo altri 400 kg. 5 per 8, 40, siamo secondo me sulle 3 tonnellate. Sembra una libellula questa Model X, anche perché le portiere avete viste sono un po' a libellula. Assolutamente, sono molto a libellula. Queste Falcon Wings sono delle porte che appunto si aprono in modo veramente spettacolare. I dettagli di questa Model X, fai vedere questo parasole che si aggancia automaticamente con un magnete che fa venire in fuori. Però guarda cosa ti faccio vedere, Andrea. Questo io lo posso tirare giù e quindi mi protegge dal sole, ma se io lo tiro giù ancora, eccolo qui, dovrebbe esserci, guarda, tac, lo specchietto per la signora, un po' piccolino, ma in questo punto di solito col bordo facciamo la prova della rumorosità. Devo dire molto silenziosa, ma le ruote da 22 pollici, secondo me per la gommatura si sente un pochino. Rispetto a Model S abbiamo comunque qua un grande spazio, ma più organizzato. Mi ricordo Model S andava via tutto qua. Sì, poi ti ricordi, noi avevamo provato la versione quella senza il tunnel centrale rivisto. Invece qua c'è più organizzazione, però c'è il caricatore qua per l'iPhone, e poi potremmo farlo, ma
siccome qua abbiamo il marketing manager Europa, se noi la buttiamo nel fango secondo me non ci farà mai più provare una Tesla. No, quindi è meglio non farlo, anche se con le 4 ruote motrici probabilmente lo potremmo fare. Tantissimi vani, vanetti e finitura. A me questa alcantara, questa pelle, le impunture, il carbonio, beh ragazzi siamo su una macchina assolutamente premium. Molto ben rifinito, ma anche gli stessi comandi nascono da una collaborazione con Mercedes, infatti sono esattamente gli stessi che ritroviamo anche su classe E e su altri modelli appunto della Stella. Ma chi se ne frega, dimmi come stai sotto sedile. Io sto comodo. Sto comodo. Poi completamente a regolazione elettrica. Supporta molto bene sia la parte della schiena che la parte bassa, devo dirti anche veramente molto ben regolabile, molto spazio qui davanti. È rimasto il grande display touch centrale, però c'è una novità, il nuovo software 8. Cosa è cambiato? Abbiamo una implementazione della parte multimediale più intelligente, anche la ricerca è più intelligente, vedete possiamo cercare praticamente in tutta la vettura, e poi soprattutto vedete la mappa va a tutto schermo e non ci sono più qua i comandi sopra. Per farli uscire bisogna cliccare e riabbiamo i nostri classici soliti comandi. Per quanto riguarda le funzioni invece rimangono quelli della Model S. Lo so che la vuoi guidare, lo so che la vuoi guidare. Ho premuto P apposta, dai, te la do, siamo in P. Vai, facciamo scambio. L'ho chiuso fuori! Hai visto che si apre la porta, tu premi e si apre da sola? Eh sì, premi e si apre da sola. Tra l'altro cinture regolabili in altezza. Attenzione, si è chiuso anche da sola. Mamma quanto spazio! Ma noi siamo in 5, diamo spazio qua ai ragazzi dietro. Posso venire indietro? Sì. Adesso abbiamo un... quanto sei alto? 1,90. 1,90 Pietro? 1,90. Abbiamo un 1,90, un 1,90 e ci sono ancora 5 centimetri di spazio, comunque ci sta. Bocchetta dell'aria condizionata anche in seconda fila, poi uno di loro lo buttiamo in terza così vediamo come si sta anche in terza fila. Bello, guarda anche la regolazione. Dai, Ludicruz, vediamo se siamo in Ludicruz. Dai, vai. Vediamo. Io me lo tiro anche un po' giù, guarda. Si può andare giù, si può diventare, guarda, questa posizione di guida può diventare quasi come quella di una vettura sportiva, ma la sto regolando, guarda, pazzesco, sembra. Anche il volante regolazione elettrica, sì, comodissimo. Tutto elettrico, si apre, si chiude elettrico. Però lo slip start lo lascia disinserito, Sì, lascia così. No, gli facciamo fuori le gomme. Lascia così, aspetta che mi chiudo la cintura, vedi, questa non è agvzzata, quindi. Bene, io direi che possiamo andare. Cosa dici? Sì, anche perché da 0 a 100 sta macchina lo fa in 3,3 secondi. Lo proviamo a fare un 0 a 100 paura? 0,90 che è il limite di questo tratto di strada. Sì, ok, va bene. Vado. Devi mettere la marcia. Vai. Vado. È troppo figa sta macchina. Basta. Cioè, vi dico ragazzi, ospiti, occhio alla frenata, al cartello dalla... Ok, vai. Vado. Tutto il freno. Frena. Abbiamo frenato 3 tonnellate in uno spazio di arresto che con terreno viscido, perché è viscido, fa freddo, diciamo è stato anche inferiore ad altre vetture blasonate. Sono 3 gradi, sono 3 gradi fuori. Per Sentiamo come assorbe il dosso. Assorbe. Benissimo, non siamo andati a fine corsa, tamponi, nonostante la spalla bassissima dello pneumatico, devo dire che ha convinto. Lo sterzo è leggerino, avevi ragione. Sterzo leggerino, sì. Sterzo leggerino, però sai che non mi dispiace. Anche perché non è che non si sente cosa passa sotto. È uno sterzo che è leggero ma è fatto bene. Devo dire anche la geometria sicuramente delle sospensioni è molto ben studiata, d'altronde se non è studiata bene di sospensioni questa macchina non potrebbe funzionare così bene. No. Da questo punto di vista Tesla, la base tecnica è la stessa della Model S, ovviamente la vettura è stata rialzata e quindi anche le sospensioni, tutto quanto è stata figlia della stessa progettazione della Tesla S, e si riporta anche molto bene all'interno di una vettura che è sostanzialmente un SUV barra crossover, perché anche qui si fa ormai fatica a distinguere un SUV da un crossover, ma direi che appunto è molto alta da terra, è molto alta anche proprio ma è anche comoda tetto. perché è molto alta di tetto. Se guarda come stiamo dentro, siamo tutti altissimi e mi ci metto anch'io. Tra l'altro una cosa, venendo qua abbiamo utilizzato l'autopilot che poi ci raccontavano avrà vari step evolutivi, hardware e software, ma allo stato dell'arte comunque va già veramente molto bene, con la possibilità anche di cambiare la corsia praticamente automaticamente. Basta che metti la freccia, l'abbiamo visto. Ok, vediamo se ti fermi cosa succede se clicchiamo qua sopra. Abbiamo una fantastica retrocamera, si vede molto bene. Abbiamo anche tante telecamere e non in questa versione del software, ma nelle prossime sicuramente sì, ci sarà la possibilità della visualizzazione a 360 gradi. Ragazzi, ma che ne dite se uno di voi va dietro nell'ultima fila? Direi che va lo stagista. Vai, lo stagista, giustamente vai in terza fila. Vai in terza fila, dai, che ci dici come si sta. Il sedile si muove, teoricamente se non ci fossi seduto io si muoverebbe anche il mio.
Bravo stagista. Allora, precisiamo che lo stagista è alto, quanto è alto? 1,90 m di stagista. Tanta roba, Ed è un Marcantonio. Tra l'altro è un mio stagista e ho dovuto compensare il mio 1,60 m con il 1,90 m, così torniamo nella media italiana. Allora, si chiude con la Gabes la porta. Bellissimo, fatto. Perfetto. Si va a riposizionare, guarda che si va a a vedi? Ti fa Fantastico. vedere, fighissimo. Volendo possiamo dirgli anche di portarlo indietro, vedi, lo possiamo Di regolare. schiacciare lo anche. stagista. Possiamo schiacciare lo stagista, bellissimo. Ci siamo, ritorniamo nella nostra super Montevecchia. Questa è l'area in cui bisognerebbe fare. Allora, qua di solito noi Emiliano facciamo il 40-50. 40-50, io mi posiziono in a terza 40. marcia, qua non abbiamo le marce, ti metti a 40 e prova a buttare giù tutto l'acceleratore. Metto 40, vado. Vai, Vado. 40. Forse neanche un secondo. No, zero, ma zero. No, 0,2. 0, qualcosa. 0, qualcosa. Mamma. Ok, come avete visto Pietro si è seduto in ultima fila, ha le bocchette all'aria. Pietro là in fondo, come stai? Sto bene con la testa incastrato tra il lunotto e il tetto, devo dire che ci sto. Con le gambe il sedile della seconda fila deve essere più avanti perché altrimenti non ci sto, ma sono alto 1,90 m, quindi ci sta come cosa. Quindi lui è alto 1,90 m e comunque in terza fila alla fine ci sta, non è solo una fila per bambini o finta, diciamo che un viaggetto te lo potresti fare Un volendo. viaggettino piccolo sì, fino a secondo me 1,70 m ci si sta abbastanza comodamente. Sai come la comprerei io, Andrea? Però la comprerei 6 posti. Perché mi piace molto la configurazione 2-2-2. Infatti con la configurazione 6 posti, magari allungando le gambe sulla fila centrale che non c'è, sul sedile centrale della seconda fila che non c'è, ci starai comodamente. È molto furba, molto americana. Anche perché la configurazione 6 posti costa meno, perché la standard è 5, la 6 posti bisogna aggiungere mi pare 3.300 euro e per la 7 posti intorno ai 4.000, 4.300. Diciamo che è una vettura che parte da 105.000 euro in versione 75, quindi con 75 kW di batterie e può arrivare fino addirittura oltre i 160, sfiora i 170.000 euro in versione P100D, quindi performance 100 kW di batterie con un'autonomia siamo sugli standard dichiarata di 550-560 km, una cosa del genere. Reale, secondo me La 90 va quasi uguale realmente, però a differenza di autonomia. Quindi sì, quella, 90 è lì kW dove si gioca la ha un differenza. 10% in meno Costa di 10.000 euro capacità. in meno, Alberto, ma visto che tu sei in seconda fila, abbiamo sentito lo stagista dietro sta comodo, ma tu? Allora, posso dirti che questi 3 sedili affiancati sono comodissimi quando si viaggia normalmente, quando i passeggeri sono appaiati. Da quando lo stagista è passato dietro, ha dovuto spostare un po' il sedile dove era seduto prima in avanti e purtroppo questa configurazione con 3 gusci separati fa sì che uno di questi sia un po' più avanti rispetto a me e quindi io con le spalle adesso non sto più comodissimo, o almeno tanto quanto stavo prima. Dovresti sederti sul lato. Dovrei sedermi sull'altro, ma farei un po' di fatica perché il sedile è più avanti per fare spazio allo stagista. vuole Devi trovarti uno sei stagista più Ci vuole corto. sei Ci vuole a 6 posti. Ci vuole a 6 posti. O Come taglio dici? le gambe allo stagista. Ok. In Tesla cosa dicevano che i supercharger saranno gratuiti per tutti i clienti che acquisteranno le Tesla entro Fine anno, quindi muovetevi a comprarla. mentre l'anno prossimo è ancora un po' un punto di domanda. Ok, intanto chiudiamo questo avviso. Sembra di che sicurezza. sembra che verrà fornito un quantitativo di energia ad ogni cliente, ma poi ovviamente superato questo quantitativo di energia si verrà a pagare. Ecco, quello era sicuramente un bel plus, secondo me, Sì, anzi, perché sì, è sì. latino. Era sicuramente un bel plus, però giustamente loro vogliono estendere la rete elettrica di ricarica che appunto farà fronte anche all'arrivo di nuovi modelli molto più popolari, tra virgolette, come la Model 3, quindi di fatto è una sorta di investimento che i clienti faranno anche proprio per avere più base di ricarica a livello nazionale. Ho aperto il computer che ci dice quanto abbiamo consumato durante il viaggio, non siamo andati col piede leggero, l'abbiamo avuto in prova solamente un'ora, non possiamo dirvi l'autonomia effettiva nell'uso quotidiano. A Model S l'abbiamo provata, secondo me non ci discostiamo poi tanto, anche perché il CX di questa vettura è studiato veramente molto Veramente bene, è bene. uno dei più bassi rispetto ai SUV in circolazione. Assolutamente, pensa che l'ala posteriore, al posto ovviamente come fanno le macchine normali, Che è di optional, andare, purtroppo. di andare ad aumentare l'incidenza e quindi anche appunto migliorare la deportanza. In questo caso l'ala ad alta velocità diventa negativa, quindi Sì. va a migliorare il drag, sì. diminuisce il drag e quindi migliora il CX della vettura all'aumentare della velocità. Questo è sicuramente un accorgimento. Ovviamente questa non è una vettura che ha bisogno di carico aerodinamico, anche perché ha già molto peso addosso, ma ha bisogno di avere meno resistenza all'aria per consumare meno energia. Io Ma ho senza notato quello
fatto molto bene lo stacco tra frenata rigenerativa e frenata con i freni, non si sente, e davanti ai tuoi occhi c'è un display fantastico che ti dà un sacco di informazioni, anche la mappa nel caso di navigazione. Devo dirti che come bellezza siamo quasi a livello dell'MMI Audi, anzi direi che sicuramente per qualità di funzionalità questo sì, però l'MMI Audi si sogna il fatto che venga riprodotta lì a strada con i vari utilizzatori utenti e anche le moto, che abbiamo visto prima. Ragazzi, purtroppo noi dobbiamo restituirla, l'abbiamo avuta in prova per un'oretta. Finiamo tutta la corrente prima, ti prego. Ritorno, Ludicrous Mode e ovviamente finiamo la batteria a manetta. Ragazzi, automoto.it, Facebook, YouTube, ma soprattutto se volete provarla, perché ve le fanno provare volentieri, sia questa sia la Model S, nuovo negozio Tesla bellissimo in piazza Gaia Aulenti a Milano. Ciao! Vi aspettano, ciao! Ah, quindi l'avevano già visto in fase di... Sì, perché la facciamo adesso. L'avevano già visto in fase di... attenzione, perché poi qua alla fine il tempo è un concetto relativo quando si va via con Galeazzi. Esatto. Veramente.